partiti. Candiani è nettamente più brillante in fase di avvio e va dritto per dritto a prendere il comando delle operazioni, seguito da Colpevole che all'interno Malosol, poi Thibodeau, Salar Glorious e Sciolina che chiude il sestetto. Candiani dunque immediatamente in avanti, adesso prova ad accelerare su Colpevole che in giuba gialla emerge al secondo, ma lo sole è terzo in corda, poi Thibodeau in giuba fucsia con il cap scuro, con all'interno in giuba azzurra sarà Glorious a chiudere il gruppo Sciolina con la giuba rosa. I sei in quest'ordine disposti ordinatamente per tre coppie, Candiani Street e Colpevole quella di testa, poi ancora Malosole, Thibodeau, Salar Glorious e Sciolina che chiude. In quest'ordine all'ingresso in retta d'arrivo agli 800 metri finali che vedono sempre Candiani in avanti su Colpevole che si limita ad accompagnare, Malosole su che ruote al terzo, poi Thibodeau con allargo Sciolina e Salar Glorious. Si va in accelerazione con Colpevole che insiste su Candiani Street, poi Salar Glorious in giuba arancio, Sciolina al largo di tutti, Malosole e Thibodeau ancora in quota. Siamo ormai ai 400 finali con Candiani e Colpevole in aperta bagarra su Salar Glorious, Sciolina e anche Thibodeau della partita. Poi Malosol, Candiani che riparte prepotente su Colpevole, i due prendono vantaggio sul resto della compagnia, all'ultimo furlong, Sciolina che prova a intervenire al largo, Candiani che reagisce a Colpevole, la rotta è serrata, poi Sciolina e Malosol, Candiani Street che ancora davanti su Colpevole, Candiani Street per la hat-trick di Carlo Fiocchi, al secondo Colpevole. Un bel testa a testa tra Candiani Street e Colpevole, Candiani che tiene botta tutta strada. Dioscuri colori, Stefano Botti al treno.